No, non sono riuscito a succhiare No, è davanti Adesso si dice Così Gabi scendi porca di quelli per porca Vieni qua sul palco Siamo tutti youtuber importanti Facciamo un video tutti e tre assieme E nessuno si è presentato allo show Dello un gamer che fa la prima live dal vivo Faccio il face reveal Che guardandomi non è stata proprio una bella idea Oh beh Gabi non è messo meglio Gabi come ti sei ridotto male da quando si è trasferito Eh diciamo Malta mi ha fatto bene Ti sei lasciato andare Scusa Gabi fammi una cortesia Mi colpisci quella brutta vecchiaccia lì No che fai No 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 che becchi me Ho becchiato lui Invece di pomodori red tira i jumpscare Quando non gli piace lo spettacolo Gabi ti piacciono gli horror con le bambole Gabi Gabi vieni a giocare con noi Perché tutte queste donne mi vogliono Una più bella Ma è da donna sta faccia È brutta forte Gabi vieni qua che ti devi dare una spazzolata ai capelli Ah no scusa Gabi siamo un po' in ritardo Maurizio Costanza No lui c'è mi ha morito crostanzo Con tutte le croste che c'è addosso Che po' me ne vado via Sono la maschera di TheLongamer Oh TheLongamer hai trovato quello Sì sì è la mia prop perfetta eh Ora posso morire Felicio Posso morire tanto Felicio Peraltro giochiamo a una modalità speciale di Wichit In cui se il Gabi ci uccide Anzi se l'Hunter ci uccide Responiamo anche noi come cacciatori di streghe Ok sono pronto ragazzi Dove siete? Come? Ah Sarei bello tu Sarei bello tu santo cielo Ma come? Ma sei uscito dal circo? Ma eri tu prima così Porca di quelli per porca Dove sei? Non ci sono le prove Aspetta Pollo vai aiutami tu Vediamo un po' Il pollo ha già trovato cose Chi è lassù a proposito? Chi è lassù che mi guardava? Vieni qua Brutto oggetto di scena Vieni qua Figurina Cioè scusami No Gabi raddrizzati un attimo No scusa Era una strega ed è diventato il cartonato della strega Sì sì Perché sono dimagriti Lo devo lasciare andare Non Dica Posso mostrarti una cosa? Dica facciamo luce sulla situazione Aspetta Hai vinto il premio per il più brutto dell'anno Grazie molto gentile Hai vinto il premio per il più brutto dell'anno Maledetti Persone orripili Siccome sei tanto magro Mangiami Ma mi prendi in giro con le pizze Ma con le pizze No vieni qua Devo prendermi la pizza in faccia No io ti lancio i cuoricini Ti lancio Io amo la pizza Devo lanciarle i cuoricini Gabi Aspetta aspetta Se preferisci pop corn Oddio adesso c'ho voglia di pop corn in effetti Ma non ho un tavolo su cui mangiarli Eccolo Guardalo Sì ma raddrizzati Red sei il peggior tavolo Ikea che sia mai esistito Red Red ecco perché ridevi Ma scusa Dove sei Redbox Non Redhouse Aspetta dove sei? Dove sei andato? Ma mi prendi in giro? Aspetta un attimo No non sei lì Cos' Ma la smettete di prendermi in giro? Vieni qua Vieni qua Vieni qua porca Di quelli per porca Vieni qua No No uno ne porto nella tomba Uno di voi lo porto nella tomba Ma dai Ma non ci credo mai Ma è difficile Ci sono tutti i sedili che ti bloccano Prendi una bottiglia di whisky No te la tiro in testa Vai via Oddio la mappa è cambiata di nuovo Non c'erano i leggii prima Sta cambiando tutto Red ci dobbiamo inventare qualcosa Red io scapperei fosse in te Ah non eri tu No Non eri tu Aspetta Ci sono anche i bonus Vedete quello con la vita Se lo prendiamo ci dà un aumento di vita Oh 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 No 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 Basta non mi pregate più No sono finto Sono finto Sono finto Gabi Mangiami Sono finto Devo trovare qualcosa Che bello Perché recupero un po' di vita Perfetto Gabi vuoi ridere Quella fetta di torta che gironzolava Tornatero io veramente Sì Aspetta un attimo Che ho una mezza idea Mmm Il big truccone della vita Non sospetterà mai di uno di due Sono diventato un hunter ma non glielo dita Gabby Oh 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 no No ho visto Red morire male Ho visto Red morire male Mi metto qui mi metto qui Nessuno sospetterà mai di me Aspetta però mi hai dato un indizio No non ti ho dato nessun indizio No Red fatti i cavoli tuoi Ciao ragazzi come va Oh scherzone Mi sono appantanato male Via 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 di qua Gli ho fatto il jumpscare No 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 Vai di jumpscare No Eh gli ho mandato la foto di mia sorella E lui ah che schifo No basta Matilda Che poi ogni volta la gente Crede nei miei video di sentire il mio nome Ah ma ti chiami Roberto Ah ma ti chiami Gianluca Ma lo sanno tutti che ti chiami Francesca Dove siamo finiti? Sull'isola dei pirati di Caraibi Guarda Ma è bellissima Oh oh mi sa che Red è l'hunter Gabi si può arrivare al deltissimo qua Red fermo lì davanti Andrà tutto bene Fidati Au Ti ho preso? No E come no ho sparato in giro Dammi un secondo che mi nascondo Ah sono un po' appesante Sono un po' appesante No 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 Guarda che non è Titanic Red scendi da lassù Eh lo so anch'io che non è Titanic Scusi signor Leonardo di DiCaprio Anzi DiCapra Senti casino ovunque davvero Sì Che roba brutta brutta eh Oddio non ci capisco Impari a troccarti Maledetto troccato Oddio Mi l'ho fatto ведere in acqua No? Non non Mi l'ho caduto in acqua È colpa mia da Sia lavolta che puzzi Vedo un ciccione Vedo un ciccione Ciao sono un'altra palla Ciao ciccione No non No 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 È vinto è vinto Il mio tesoro No non sei vinto Non sei vinto No ci ho provato Ci ho provato Ci ho provato Redder Parliamone da persone civili Eh Ci ho già perso diviso Davvero? Meglio così per me Via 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 Fuco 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 Andate Ciao Gabi Ciao ciao Ho capito No vai via vai via Mi fai sgammare No vabbè Sono un'arma e non ho paura di usarmi Orco cane Non riesco a volare Peso troppo Becchiamo il redbox laggiù Allora in baggio No è stata una pessima idea Credo mi abbia notato Non hai visto niente Fatti i cavoli tuoi drogato maledetto Maledetto te i tuoi funghi Non capisco niente Red teoricamente ti ho rubato il lavoro Non il colore ma il lavoro 10 secondi Red scudi come ti chiami Ti chiami redbox Mi chiamo redbox E questo è normal chest Non colorat Era il chest non colorat Il color non ce l'ho perché sono dal tonic No vabbè ma c'è un tesoro grandissimo Sulla stiva della nave Pensa al tesoro e intanto perdi 4 minuti di partire Sento rumore c'è qualcuno attorno a me Non è la banca mediolanum eh Banca mediolanum Vabbè siete Allora Ho il mio pollo mozzo che mi darà una mano Pollo mozzo vai Pollo mozzo vai Ti mozzo io la testa Ma dai pollo mozzo Oddio Oddio è morto malissimo Chi ha l'imbriacone Vieni qua imbriacone Vieni qua Sì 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 Vieni qua Red dove sei andato Red hai sparato malissimo eh Soffri di mira proprio brutta brutta eh E di cannonaggio precoce L'oddio ho detto il buio Il buio Il buio Il buio Il buio Non è lui Non è lui questo Sicuro? Sicuro? Perché ti stai muovendo Gabby come fai a liberarti? Adesso voglio vedere come ti liberi Come faccio? Non è Gabby Non è Gabby Wow Chi è che ha sparato un colpo di cannone? Aspetta No Mari tu veramente? Uh Red adesso sei un pirata come me Vieni pirlone di caraibi Collega pirlone Non è che a bordo della nave? È là sotto È là sotto Ancora la giu Beccalo Era ancora una strega il maledetto Era ancora una strega erolata due ore La stava traiardando il fettecchio Maleficus È Gabby il pirata adesso? Sì Oh oh Allora dobbiamo trovare qualcosa Traiardiamola anche noi Red Ok Come streghe No come streghe no Ci moriamo male Uh c'è un'altra nave qui Ma è bellissima Ho tratto la mappa del tesoro No sono caduto No sono caduto Sei diventato Un oggetto No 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 io no getto io cacciatore io pirlone di caraibi fida tu me Oh mio dio Oh mio dio chi ha seguito la mia serie di Hitman 2 apprezzerà quello che sono appena diventato Cosa sei diventato? Eh non ve lo dico Non ve lo dico Non ve lo dico santo cielo Vediamo un po' eh Però sono diciamo un attimino fuor d'acqua eh Vi ho dato un bel indizione Oh oh Red ti ha preso? Ah meglio cambiare meglio cambiar cibo Fai dei verdi Ah non lo so Dante non mi vede Oddio no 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 Ohno Sono il pirla fantasma Uh Oh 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 Ce l'ha fatto No corto Sono arrivato cortissimo Ho fatto casino Ho fatto casino Ho fatto casino Ho fatto casino Aiuto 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 che faccio Non lo vedo più No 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 non mi trovate No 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 Aiuto aiuto Non capisco Porco cane porco pesce cane Porco pesce cane Porco pesce cane Che succede? Non capisco più niente Aiuto 20 secondi corri Ho un HP Ho un HP Ti ho preso Non ci capivo più niente Nemmeno io È stato un disastro per un secondo Wow Siamo ancora con i pirati ma siamo Dov'è siamo in una grotta? Perché volete vedervi cadere? Cadi Gabby Arriva la bomba Che pacca non ha tirato Guarda la roba che c'è qua sotto Ciao Red Buongiorno Anche tu qua No non dirlo però Non dagli indizi L'ho capito No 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 Aiuto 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 Ah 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 come mi ha visto No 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 Ah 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 Aiuto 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 No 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 parliamole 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 Sono una palla in via di estinzione No Ecco perché mi stavo estinguendo Adesso le hai fatto estinguere tutte No ero io Ero io porco cane Ah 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 Aiuto Uniciti al lato scuro Abbiamo visto No al lato grasso direi qua Esatto E i biscotti te li sei mangiati Ma secondo voi I barili galleggi Ah no L'ho perduto prima cosa Ho sparato un oggetto a caso Ma dai così a caso Così a caso Ma non è possibile Stavo ascoltando voi due che parlavate E l'ho preso Ma non è possibile Ci sono rimasto male anch'io Aspetta aspetta Che appena arriva giù Red Vediamo se lo piglio No ho sparato presto Ho sparato presto Mi è andata male Porco cane Oh mio dio L'oggetto della vita è ritornato Questo assolutamente Ora devo trovare un posto Eh Eh Non riesco a passare Sono troppo grande Sono troppo dotato Porco cane Ah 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 Non ci credo Non ci credo Sto morendo male Dalle risate Ti giuro Per cosa Sto morendo male Perché Red non hai notato Che c'erano due cessi In parte a te Oh Una per mattina Una per femmine Ah giusto Ok come l'ho detto Aspetta un attimo Posso diventarlo da fuori Sì posso diventarlo da fuori Ok Eh niente Niente Fatevi i cavoli vostri Assolutamente Va tutto bene Va No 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 Non mi fido Non lo stamina Ah Mi sono bloccato male Io mi rischio il tutto per tutto Chi viene a amare con me Parababam Parababara No mi sono bloccato male Red guarda sono una gigantesca barca Dai Santo cielo Come fai a non beccarmi Oddio no Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Non mi uccidi Non mi uccidi Red avevo 180 di accadini La tua sconfitta Ha preso largo Bravo Gabby Ragazzi siete pronti Chi vuole un po' di amore Ok Adesso Che bel complimento Gabby Allora tanto lo so che vi nascondete sulle navi Chi è qua Chi è qua Chi è Come finta Come finta No è vera Vieni qua T'ho visto che eri tu Dove sei andato Quanti diavolo Ho sparato a caso Ho sparato a caso come mio solito Come il tuo solito Allora io ti aiuto Non so C'è una fortuna incredibile a sto gioco Dai Gabby Generale cartoffe Generale cartoffe Come generale Ho visto una roba che si muove sulla nave Aspetta un secondo Guardalo qui Guardalo qui Gabby qua Gabby qua Gabby qua Dove sei andato È un uovo di Ark Come un uovo di Ark Dov'è Un uovo di Ark Preso Bravo Gabby Gabby scusa fatti vedere da vicino E ti sei ridotto male L'età dei pirati ti ha peggiorato Tu sei il belloccio di Notre Dame Eh ho il cappellino con lo faigo Ma siamo di nuovo al mare ragazzi Che bello Così la mia pelle di strega Si può vedere Di avere una pella bronzata Che sono verdino un po' ulchio Santo cielo C'è ancora il mio prop Sì c'è ancora Yeeey Che bello Ragazzi Oh oh aspetta che sta arrivando Gabby Gabby sei diventato di Coppo Berlusconiene Oh c'è una cassa là No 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 Aia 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 No lasciami stare Lasciami stare Ma com'era falsa Non si dice falsa una cassa Oh oh quella era vera Quella mi sa che era vera Prop vai via Prop vai via che mi fai sgamare No porco cane No porco cane No porco cane Ah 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 Hai visto niente Hai visto niente Non hai visto niente per davvero Ah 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 Parliamone, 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 dov'è ragazzi? Sono una persona gentile! Oh, no, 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 no Dove sono? No, non ci sono, non ci sono, non ci sono, non ci sono, non ci sono Non ci vedetene nulla Fatevi i cavoli vostri Maledetti, oh, cosa sono? Unaparile di crauti Non è vero, non è vero Ci ho provato Cercavo di confondervi Red guarda che ti vedo No Hai tentato di gioscararmi No Chi è che è passato Beh come hai fatto a passare attraverso No adesso sono confuso Sono confuso Maledetti Datemi il ghiacciolino Dove I ghiacciolini C'ho una voglia di ghiacciolini ragazzi Con sto caldo Io voglio di granita Io voglio di granita Sì una bella granita al limone Alla cola Una bella granita al limone Stai fermo Lon Stai fermo Stai fermo Cosa c'è Cosa c'è Stai fermo No che mi dico C'è già Maledetto Io pure che ti do scopo Aspetta che ti ho visto Aspetta che ti ho visto No non ho più stamina Non ho più stamina da nazione Dove sei andato No non sei qua Dove Dove Guardalo Maledetto Troppa fatica Aspetta Chi è che mi stai seguendo lì Chi è T'ho visto Dove sei andato Aspetta sei vero o finto No io non posso essere finto Io non posso essere finto Eri vero per davvero Non ci credo mai nella vita Pollo aiutami che non capi Vabbè Vabbè Ma se Ma mi sponi davanti Ma mi sponi davanti così Aspetta l'hai ucciso Red mi hai rubato la kill al mare Ma non ti vergogni Non ti offro più la pizza con l'anana sopra Eh grazie Non mi chiammi lamento No devo provarla prima o poi Una sfida personale Aspetta mancano 10 secondi Mancano 10 secondi Nasconditi Chi è l'hunter È Red È Red Ma si può diventare l'uovo di Pasqua Aspetta un secolo Sì si può Oddio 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 Si può diventare l'uovo Beh Brutto punto Brutto punto Brutto punto Porco cane Red non mi mangiare Red non mi mangiare No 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 Non raccontare balle di fieno Red Non raccontare balle di fieno No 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 Curami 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 Perfetto Gabby mi hai salvato con il jumpscare tantissimo Aspetta un attimo La posso attre... No vabbè Aspetta Non si può stare qua in mezzo No peccato No non sono riuscito a succhiar Eh No Red avanti Sto cercando di mantenere family friend il tutto Ma io... Dove siete? Ho il vacuum qua Io ho il vacuum ma vabbè Aiuto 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 È una bottiglia di vino No è finta Ah è partito via il Redbox Danny Red Ma dai l'ho visto apparire davanti a me secondo te ci credo Red posso essere onesto con te? Ero la mela Non è vero Ero la mela Ti sono passato davanti Era la bottiglia di vino quella finta Aiuto aiuto Dai non posso No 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 Oddio Oddio Gabby ci sei trasformato Sì Non te ne hai premuto Ti succhio Come direbbe un mio antenato Questa è proprio una gran cagata in effetti Aiuto Facendo un giro tondo con il sacco di potere Ah aiuto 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 Ma cosa sta... Guardate che non è un episodio di Benny Hill Cosa state facendo voi due? Ma non vi vergognate Sto cercando di prenderlo ma neanche la tira Ok No non mi vedi No non mi vedi E... Perfetto No No non mi tradire Mi state ancora inseguendo voi due? Ma perché è l'unico che ho visto L'unico che ho visto No l'ho perso Voglio dire sono un oggetto molto evidente Ti voglio riprendere vita Red Sono un cesso su un tetto Porco cane Ti vuole non vedermi Aspetta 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 Olle Guarda imprendibile Imprendibile Come cesso sono più abile di te Che voglio dire sei un po' cesso anche tu Ma vabbè Basta offendermi Ma era un complimento Chi è che si sta trasformando fuori dal mio cesso? Posso fare la cacca in santa pace? In realtà ho fatto un ovetto Ma vabbè i dettagli Lasciamo stare Mi volete rubare Red Red ti ho visto Red ti ho visto Sei sicuramente tu che mi trolli da là fuori Dove vi nascondete? Tanto vi trovo Sento la puzza delle ascelle No sono le mie come non detto Red ospite Porca di quella putrella Una putrella Ho visto uno che è scappato da sto lato Nooo Eri tu veramente? Una putrella Non ci credo Aspetta c'è una scatola anche qui C'è una scatola anche qui Una putrella Porca la putrella Aspetta sia una scatola vera o finta? Red non puoi diventare una scatola Vergognati No era finta? È laggiù È laggiù È laggiù Era uno stand Era uno stand Era lo stand Aspetta sta andando dall'altra parte Occhio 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 Non ti faccio jumpscare L'improvviso Aspetta Aspetta Preso Preso Era lì che si imbriacava Maledetto No ero lì in parte Red sono ingrassato di 86 kg Mi si vede Gabby Non mi troverai mai Non ti direi mai una balla onestamente Oh ma basta con sto pieno No stai buono Red Stai buono No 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 Corri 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 Aiuto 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 No Gabby Dai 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 lasciami andare Lasciami andare Lasciami andare Lasciami andare Ok che gentile Grazie Gabby Anche me ne va Vai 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 Blocati Blocati Chiristofaro Colombo No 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 Non ce la faccio Non so che siete vicini No no Siamo lontanissimi Gabby Siamo lontanissimi Blocca tiii Mi hai usato Ce la faccio Blocca tiii No ma perché mi butti giù No è buono Stai buono Che non so come è possibile Che non mi veda Oh oh Ok Oh oh No aspetta Red sa cosa sono Red sa cosa sono Devo andar via adesso Ma hai versi No che versi Mi sono preso un colpo Sono diventato un redbox Ma non reddo Non posso reddare No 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 Aspetta aspetta Non ucciderai Ho il potere supremo del cesso No dai Cesso mi hai tradito male Ma porco cane Buono dai direi che anche per questo episodio di Wichit è tutto Spero che sia stato un gradito ritorno Nei commenti fateci sapere cosa ne pensate Se volete qualche altro episodio su Wichit insieme agli RGB E ovviamente fate anche un salto sul canale di Gabby e Reddi Link li trovate in descrizione Per vedere il loro punto di vista Ciao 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 ciao